La mia famiglia La mia famiglia Tranquillo, è normale Se la gente sapesse quanto siete pazzi, credete che qualcuno parlerebbe ancora con voi? Dai, vieni Facciamo i matti insieme Che farai quando finisci la scuola? Vorrei diventare scrittore, ma non saprei di cosa scrivere Scrivi su di noi Chiamalo la sgualdrina e il falco Facci risolvere dei crimini C'è meno, signore e signori Sono sotto la media Sotto la media Sotto la media Perché tutti noi scegliamo sempre persone che ci trattano come nullità? Accettiamo l'amore che crediamo di meritare Tu osservi le cose da lontano E le comprendi Non ti metti in mostra Non credevo che qualcuno potesse notarmi Alcune persone dicono che queste cose non succedono Io so che un giorno diventeranno un racconto Ma è adesso che noi siamo vivi E in questo momento Lo giuro Noi siamo infinito